Gioria e mensa, unicicuro con la sciarpa e cos'è l'està E la San Vito viene anche tu a capestare la merda rosso blu Cos'è c'è merda, cos'è c'è merda, cos'è c'è merda, cos'è c'è merda Cos'è c'è merda, cos'è c'è merda Cos'è c'è merda, cos'è c'è merda Cos'è c'è merda, cos'è merda C'è merda, cos'è merda Giorgia e mensa Ho passato un'ora Si, la sig환 overstifola yo hasta happened No, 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 no Sì, sì, sì! E la siamo portati a casa. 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 E la siamo portati a casa.